Inspirando, sollevare le braccia, scendere con i glutei Nukkatasana, espirando, abbassare la schiena dritta, mani di fianco ai piedi, sguardo verso l'ombelico, inspirando a raddrizzare la schiena ed espirando a raggiungere Chaturanga Dandasana, inspirando Urdva Mukha Svanasana, espirando Adho Mukha Svanasana. Aprire il piede sinistro, portare avanti il destro e, inspirando, sollevarsi, coscia davanti parallelo al suolo, sguardo rivolto verso le mani, espirando, tornare in Chaturanga Dandasana, scendere, portare il torace in avanti, Urdva Mukha Svanasana, espirando, ritornare in Adho Mukha Svanasana. Piede destro aperto, piede sinistro avanti, Virabhadasana, inspirando, espirando, ritornare con le mani giù, Chaturanga Dandasana, scendere, portare il torace in avanti, aprirlo bene, portando le spalle indietro, ed espirando ad andare di nuovo in Adho Mukha Svanasana per 5 respiri. In questa posizione è utile immaginare che gli ischi salgano verso l'alto, stendere bene le gambe, portare i talloni a terra, ruotare bene le braccia chiudendo le scapole, e lasciare che braccia, schiena e spalle siano allineate, poi, inspirando, ritornare avanti, espirando, flettersi completamente, inspirando nuovamente, ritornare in Urdva Mukha Svanasana, ed espirando, ritornare in Samastiti.